Quando me ne sarò andato, la stanza odorerà di olive e d'oleandri. Io vorrò svegliarmi e veder la pioggia toccare qualche volto con la punta delle dita e scusarmi. Vorrò la musica, vorrò baciare la terra e portare gli occhi a un cimitero messicano. Ma l'aria sarà azzurra e l'amata sarà vestita in nero, grondante lacrime. All'altro lato della città ci sarà una banda guidata verso il manicomio. Figli e figlie saranno intenti ai loro giochi. Le pagine dei miei manoscritti voleranno libere e si trasformeranno in mosche. Ognuno ucciderà le mosche e io sarò un romantico e ancora sognerò di donne pazze vestite in rosso. E starò sognando quieto ancora dopo che me ne sarò andato.